Benvenuti a una postilla della videorecensione di Stridor di Master of the Universe Origins, dove appunto volevo specificare una cosa, ovvero che il discorso appunto della basetta che può sistemarsi nel playset del castello di Grayskull, come si può vedere. Stridor ha trovato un fisto nel Masterverse, dato che guardando un attimo in internet mi sono accorto che effettivamente i Masterverse sono compatibili con il nostro Stridor Origins. Magari sembrano un po' incastrati dentro, ma vabbè, sono diciamo come stazza ci siamo, e appunto fa la sua figura il nostro fisto su questo Stridor, anche se è Origins, ma è compatibile per fortuna anche con i Masterverse. Buone cose dal vostro Just Luca e dal suo Stridor e fisto Masterverse. Ciao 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 ciao.